I'm the show program from Russia, give them so many! Viene dalla prestigiosa scuola di Mosca e ha collezionato un bronzo e un oro delle prove di qualificazione. È il campione junior nazionale in carica ed è secondo dopo lo show program. In Russia, ha won la bronze e gold medal in his junior brava race this season e is a reigning national two-year champion. Second after the Short Program, from Russia, Danil Zambonov. E' il vice campione junior in carica Ha collezionato un bronzo alla Croatia Cup di Zagabria E ha vinto la gara di Grand Prix di Lake Placid E' perso dopo lo show program dal Giappone E' earned a bronze and a gold medal in junior reprise E' in 3rd place after the short program From Japan, Shun Sado E' everybody let's dance Yeah Viene dalla scuola di San Pietroburgo E ha vinto in frante le prove di qualifica del Grand Prix a cui ha partecipato Quella di Liga e quella di Zagabria Si trova in testa dopo lo show program dalla Russia E' won both this junior reprise and is also in first place here at the short program From San Pietro in Russia Andes Gonzalez E' everybody let's dance Andes Slam a different naming in Yomongah E' in restrictions E' all boys to the game Andes Gonzalez Andes jaws E' in a diamond Andes Grazie a tutti. Grazie a tutti.